E' il nostro. Destra 4 più, 40. Rosso, attenzione, destra 2, meno, meno, giù da brutta. Meno, meno, giù da brutta. Per sinistra 3. Palo, sinistra 3 più. Per destra in sinistra 2 più, 50. Destra 3 meno, tieni. In sinistra 3 e... Destra 4. In destra 2 lunga, torna. Chiude, per sinistra 4 più, 70. Debra, attenzione, sinistra 2, meno, due tempi, 150. Vai. Destra 4 lunga, pietre. Sinistra 3 meno, 70. 3 meno, 70. Palo, destra 3, per... Sinistra 4 più, lunga. In destra 4, 70. Destra 3 meno, meno, 100. Sinistra piena, meno, meno. Attenzione, chicane destre. Chicane destre, 200. Per sinistra, 100. Destra 3, tossata. Per, attenzione, tornante sinistro, lungo. Sinistro lungo, e... Destra 3 più. Muro. Sinistra 2 meno, meno. Attenzione, tornante destro, tieni. Tornante destro, tieni. E... Sinistra 1, sale. Per sinistra 3. Tieni, tieni, e... Tornante destro, in sinistra. Pulito. Sinistra. E destra 2, tossetto dritto. Subito sinistra 2. Subito 2. In destra 3. E... Destra 3 meno, tieni. In sinistra piena, 50. Palo. Sinistra piena, 50. Ringhiere. Sinistra 3 meno, meno. Attenzione, sinistra 1, bivio. Sinistra 1, bivio. 40. Vai. Destra piena, palo. Destra 3 più. 80. Destra 3 lunga. Vedi palo, 2. 70. Vedi palo, 2. 70. Tossetto in sinistra meno, meno. Attenzione, chicane destre. Chicane destre. Per. Destra piena, in. Destra piena, in. Sinistra 3. E destra piena. 100. Destra 3 meno. In. Sinistra. Per. Destra 2 più lunga. 2 più lunga. Per. Sinistra 4. Attenzione, sinistra 2 chiude e torna. 2 chiude e torna. In. Destra 3. 40. Destra 3 meno. Per. Sinistra 3 chiude. 3 chiude. In. Destra. E sinistra 3. Per destra 4 lunga. 4 lunga. Per. Sinistra 2 più. 2 più. In. Destra 3. Per. Cartello. Zebra sinistra 3 meno. Per. Destra 3. Attenzione, tornante destro. Pulito. Per. Sinistra piena. In destra 3. E sinistra 2. E destra 2 chiude molto. 2 chiude molto. 50. Sinistra 2 meno. Chiude brutta. 2 meno. Chiude brutta. 70. Destra 2. Diventa 3. Per. Sinistra 3 meno. 3 meno. Per. Per. Destra 3. E destra 4. Muretto. Sinistra 2 meno meno. Brutta. 2 meno meno. Brutta. 70. Sinistra 3. E destra. Vedi la miera. Destra 2 meno. 2 meno. Per. Sinistra 3 più. Per. Destra 3 meno. In. Sinistra 3 lunga. Stop. E destra 2. Buono. Bravo. Quanto abbiamo fatto? 4 e 48. Abbiamo levato qualcosa? Eh. Lo devo controllare? Non me lo ricordo. Dai mo te lo controllo. Intermedio? Non mi hai detto un cazzo. Intermedio perché non si riceveva lì. Stava il sole.